Lucia, luce, gli occhi sono luce. I tuoi occhi, Lucia, dove sono? Buio. Poi di nuovo luce. Luce e ombra, bene e male. Non può restare nascosta una città collocata sotto un monte, né si accende una lucerna per metterla sotto il moggio, ma sopra il lucerniere perché faccia luce a tutti quelli che sono nella casa. Così risplenda la vostra luce davanti agli uomini, perché vedano le vostre opere buone e rendano gloria al vostro Padre che è nei cieli. Luce e buio, giorno e tenebre, positivo e negativo, vita e morte. Non riesco a camminare al buio, non vedo, ho paura, temo di perdere la strada. Viene la tua luce, la gloria del Signore brilla sopra di te. Cammineranno i popoli alla tua luce, i re allo splendore del tuo sorgere. Il sole non sarà più la tua luce di giorno, né ti illuminerà più il chiarore della luna, ma il Signore sarà per te la luce eterna, il tuo Dio sarà il tuo splendore. Sono portatori di luce e nella nostra comunità di Belpasso c'è luce abbastanza, c'è fiducia, c'è idealità. No, se il mondo va male è anche colpa nostra. Nel quale mi sono compiaciuto, ascoltatelo. Il monte Tabor rappresenta tutti i mondi che conducono a Dio, verso l'alto, verso la luce. Una voce intima mi infonde coraggio, pronta ad aiutarmi, mi tende la mano ed è di nuovo luce nella mia anima, è di nuovo luce dentro i miei occhi, amore nel cuore.
equilibrio nella mente. L'alba del giorno dedicato a Lucia ci riempie di quella luce caricata di fede, di amore di Dio, di quell'amore che Lucia con la sua vita ha trasmesso a tutti noi e che noi dobbiamo trasmettere ai fratelli. Chi crede in lui è una fiaccola che splende nelle tenebre, perché ognuno è chiamato a rendere testimonianza alla luce. Lucia ha ricevuto la luce di Cristo. Lucia è fiaccola nelle tenebre, splende della luce di Cristo. Lucia è testimone della luce di Cristo. La parola di Dio ha illuminato i passi di Lucia. Perciò anche noi diciamo con Lucia: lampada per i miei passi è la tua parola, luce del mio cammino. Tu, o Signore, tu sei la luce alla mia lampada. Lucia è testimone della luce di Cristo. Cittadini, viva Santa Lucia!